Non ultimo, Luca Cozzolino, scoutman. Il nastro rallenta il colpo e nulla può il muro. E c'è il gran colpo a tutto braccio di Daniele Botti. E stavolta Armando Ardenio. E ancora Fabio Losco. E il volo fuori Fabio Losco. Peccato. E c'è il muro. E la costruiamo noi. E la mette giù Madonna. Un 2-1. E passa Madonna. E ancora. Vedete. Un 2-1. A tutto braccio. Ragazzi. E passa. Stavolta in sicurezza. Ma non c'è storia al centro. Con Peppinuzzo Bonina. E la mette giù ancora Bombardegno. Ocari. E la mette giù. E la mette giù. Alcari. E la mette giù. grande ripesa di Michele Russo e il grande muro di Daniele Bocchi ed è ancora un ace la costruiamo noi e costruisce il colpo di Michele una free ball per il colpo successivo vincente è peccato la costruiamo noi la costruiamo noi e la chiude Fabio Losco la chiude Fabio Losco la chiude Grazie a tutti